Saluta Giulia. Ciao Giulia. Ciao Lily. Saluta la mamma. Ciao tesoro. Ti abituerai a Tessa. Anche lei si sta adattando. Non è facile con tutti questi cambiamenti. Sì, capisco. No, non credo. Non puoi capire. Ho commesso un solo errore. Non passa giorno senza che io rimpianga. Tessa, per favore. Chi ti ha mandato i fiori? Dov'è il tuo anello? È chiaro che vuole fregarmi. Non preoccuparti, tra pochissimo tempo ritornerai dalla tua mamma. Sei inutile Giulia. Smettila con le pazzie. Adesso basta. Mi stai minacciando? Ti sto minacciando. Sì. Questa è la mia vita. La mia! E' la mia vita.